Le canzoni dialettali triestine stanno per sbarcare in Argentina grazie a un tour dell'Associazione Musicale Folcloristica Triestina Veccia Trieste in partenza il 1 marzo. Le canzoni triestine stanno per sbarcare anche in Argentina. A portare oltreoceano le note della nostra tradizione dialettale sarà l'Associazione Musicale Folcloristica Triestina Veccia Trieste che dal 1 al 9 marzo intraprenderà un vero e proprio tour musicale con sette tappe tra Buenos Aires ed intorni. La ventata di triestinità che avvolgerà le comunità italiane in onda e Sud America passerà attraverso canzoni storiche come Finanziere, La Mulla dei Parenzo e Marina Resca. A queste verranno poi affiancati brani indimenticabili come Vola a Colomba o Sole Mio e Don't Cry For Me Argentina tutti riarrangiati dal maestro Roberto Cobau. Lo scopo del tour appoggiato anche dall'Associazione Giuliani del Mondo è quello di far sì che si mantenga vivo il contatto con Trieste da parte delle comunità argentine affinché non dimentichino le loro origini e le tradizioni e possano trasmetterle anche ai loro figli. Un obiettivo che la Veccia Trieste ha già raggiunto anche in Australia dove la banda è esibita nel 1993 e nel 2003 ma anche in Germania, Inghilterra, Irlanda, Austria e nelle vicine Croazia e Slovenia. In occasione del viaggio in Argentina l'Associazione ha ristampato il proprio CD aggiungendo due brani e uno di questi, La Cugina Americana, che ha anche ricevuto una segnalazione di merito all'ultimo festival della canzone triestina e dedicata proprio agli argentini. Buongi, davo tanto a parlare vinchi, mi sei venuto a sede, andiamo tutti in osteria qua sotto che c'è Damiano Vitale che conta il valo del lente! Bene, ed è tutto per questa nostra edizione, grazie per essere stati con noi, buona serata. Grazie per la visione!